Ciao a tutti, siamo i Grand Venture, siamo andati un po' più avanti, seguendo Asax ovviamente, vorrei salire questa montagna per vedere se abbiamo gli stessi piomi così torniamo indietro oppure... Allora, noi ho trovato gli asini, non li avevamo mai trovati ragazzi, e già seguendo Asax qualcosa di... Come non li avevamo mai trovati? E tu che cosa sei? I cavalli, i cavalli, ah, sto volendo vendere così. Ma tu sei la pecora bianca? La pecora bianca ormai nera, eh, no ormai io sono un soldato di contro. Se vuoi sempre Asax, buttati. Mi butto dai di nuovo, in memoria dei vecchi tempi, sììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì E the dropper non ha funzionato Dove sei? Ok ti vede Rimetti di tutto dai Andiamo sempre Stavolta the dropper Non ti vorrei allarmare Ma sta diventando notte Siamo nel bel mezzo della troll show E se troviamo mordor Non siamo molto più al sicuro Non trovo l'armatura Che cosa ti manca? Qua e qua gli stivali E lì c'è la terra Ma l'avete visto come che è andato PUM Andiamo dai Questo è the dropper Andiamo dai Sempre in diagonale Sorge una notte rossa Che cosa significa? Significa che è una versata Ah giusto Ma vabbè in questo caso Non è stato versata Traversiamo basta gli alberi Ma non è troppo bello Perversi in mezzo agli alberi E visitare qua Visitare insomma Ci sei? Sì ci sei Mucche Sembra in grado Orchi Uno Bombardiere Attenzione all'allontanarsi Ok Allontanarsi No Attenzione Attenzione Un troll Due orchi Due orchi Tre orchi Qua No Attenzione Sotto l'albero Sotto l'albero Sì ma c'è l'orco Sì ma l'orco C'è il troll anche Di certo non aspetterò mattina No Due troll Andiamo andiamo Veloci tranquilli Non possiamo aspettare Gandalf Che Non possiamo aspettare la mattina Gandalf che gli illumina Andiamo andiamo Aspetta Restiamo insieme Attenzione vieni vieni Mi vedi ok Attenzione Un cavallo No Poi c'è una Un cavallo Ti hanno dato l'armatura Allora tieni io c'ho l'elmetto Ti eri lasciato? No E' morto prima Eppure sembrava una brava persona Dai Ce l'hai un arco? C'ho l'arco Ma sono senza frecce Io ne ho Io ho otto frecce Passami No Passami tu Ok tieni qua le otto frecce Uccidi è quello lì C'è guardate qui C'è E' bravo Attenzione Ok possiamo andare avanti Parmo c'è l'arco Arciere Si vai Arciere contro arciere Questo ce lo dobbiamo vedere Ed è morto Adesso No aspetta Io il droppaggio me lo prendo Prendi Trovai C'è guardate Io faccio ormai C'è ragazzi Ma che cosa Ok C'è ragazzi Vieni se ti ha lasciato Freccia Eh frecce non credo Ne lasci Però mi ha lasciato Altra parte dell'armatura Quanto mi manca Oh oh Attenzione troll Ma dove Dove sono io No la so Vieni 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 Seguimi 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 Ragazzi Mordor Mordor Dov'è Là là Ok forse tu non la vedi Però io sono in lontana Vedo Vedo le montagne nere Ragazzi Io sono in lontana Tu sei lontana Guarda guarda No due Un troll Colpisci me Ok Ah ah Non puoi passare Ah Non puoi passare No l'ho ucciso io Era mio Andiamo avanti ragazzi Mordor Mordor No però da qui Non lo possiamo affrontare Serviva l'esercito ora Sì però di certo Non possiamo entrarci così Più che altro Perché ci sono delle montagne Così fitte Che Dovremmo Cercare di farci Anche un passaggio In qualche modo Ed entrare da qua Più siamo in un bioma Dei cattivi E allora Restiamo Lo circonnavichiamo Lo circonnavichiamo Lo circonnavichiamo Tanto ormai hai visto Nessuno ci può battere Neanche te No no tu si Tu si Sali Sali Ancora vivo Ok Mi ha lasciato il chest Ok Io mi sto facendo Io non trovo target Vedo Mordor Ma non trovo target Sì anch'io lo vedo Mordor Ragazzi Mordor è grandissimo Quindi si stenderà anche verso qualche altro bioma Eh ma io ti dovrei trovare Che siamo vicino a Mordor Ti ricordo Sì terminiamo qua dai No io ho qua Mordor Io ho qua Mordor ragazzi E dai Grand Venture A una prossima Grande avventura Sì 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 Grazie a tutti